Sì, sì, sì. il mio compagno è il mio compagno e il mio compagno è qui in San Francisco si Ci sono tutti i nostri uomini? Si Si Noi come si Come un po' di più Cora dalle? No, eh... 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 Diciamo qui, eh... In realtà veniamo di un po' di una distanza di un po' di un po' di una Tu quer' di? A ver... Mi hermano Eh... In realtà io che non posso dire, io... Vino qui... E' un po' di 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 alone E' un po' di ronare lotus E' un po' di aria Anche a me perchè Va a me verzi Si Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.